finalmente! Finalmente, guarda, era iniziata diciamo così, perché questi ragazzi avevano il piglio giusto, poi l'espulsione di Bordignon mi ha crollato il mondo addosso, perché io non penso che ci sia un film già visto. Sì, però ho detto la sorte è contro di noi. Poi i ragazzi finalmente hanno giocato, hanno messo in campo quello che si dicevano in spogliatoio. Loro sono una squadra, stanno bene assieme, però molto probabilmente tante volte il nervosismo fa sì che uno pensa di giocare da sé e voglia risolvere la partita da sé. Invece oggi hanno giocato da squadra, abbiamo battuto una grandissima squadra e questo mi fa sperare bene per il futuro. Si è visto anche dalle percentuali realizzative rispetto alle tante occasioni anche nelle partite precedenti, però meno concretizzate rispetto a quelle Ma io dico che oggi comunque abbiamo avuto tante occasioni da gol, potevamo farne di più, ma io Dio, se il risultato è questo va bene così. Insomma. Siamo col Bomber, Pacchi del Gaudio. Oggi un poker, il primo a Mestre con questa maglia se non sbaglio. Sì, oggi è il primo poker a Mestre, però l'importante è che ci è servita per finalmente arrivare alla vittoria. Dicevamo col presidente, analizzando un attimo la partita, un inizio difficile, sembrava una maledizione, e poi cosa è successo? No, ormai sono un po' di settimane che stiamo cercando di dare tutto, di allenarci sempre al massimo, e sapevamo che comunque con le qualità di questa squadra prima o poi saremmo venuti fuori, e oggi l'abbiamo dimostrato, però è ancora l'inizio. Io non so se nel futsal al poker c'è una dedica, però io direi che questo è il caso. A chi dedichi? Una dedica a tutti quanti, a tutto l'ambiente che ci è stato vicino, anche per me che non è stato facile l'inizio così, e quindi a tutti noi. Mister, finalmente sorridente, direi che insomma è cambiata la situazione anche in corso della partita, perché poi in realtà l'inizio non è stato semplice. Sì, non è che uno possa fare da 0 a 100, diciamo così, in qualche ora, diciamo, in qualche giorno. Venivamo da grandi problemi che ci hanno anche abbattuto moralmente, e quindi siamo riusciti così a fare quel passo in avanti che ci è servito per arrivare alla vittoria. Diciamo la verità, il gioco non è mai mancato, anche in questo filotto di sconfitte che ci siamo lasciati alle spalle. Probabilmente c'è stata quella concretezza che lei chiedeva, è stata più evidente oggi. Cos'è scattato? Beh sì, cos'è scattato? Tante cose, non una sola unica, come normalmente spesso è, non si tratta di un problema ma di vari, e così ci siamo un attimino guardati negli occhi, ci siamo ognuno presi le proprie responsabilità e ci siamo messi di impegno giusto a tentare di far girare le cose meglio. Ecco. Ora inizia, diciamo, quasi un altro campionato, comunque con una consapevolezza diversa, anche i ragazzi lo sanno di essere una squadra valida, e quindi da adesso insomma si va un po' più sereni a affrontare i prossimi impegni. Sì, la consapevolezza di essere una squadra valida, diciamo che non è mai stata persa, o quasi, forse in una giornata. Ovviamente questo non significa abbassare la guardia, anzi deve essere proprio un punto di partenza da cui ripartire. Un'ultima parola, una battuta sul 2005, su Christian, il cognome? Sì, è Ruzzene. Christian Ruzzene, che comunque l'abbiamo visto emozionato ma già pronto per... molto giovane, ma mostra qualità, grande impegno, e quindi così dal mio punto di vista era doveroso quando possibile dargli qualche attimo, insomma, qualche minuto.